Due bisacce. Fedro, 60 a.C., 50 d.C. circa, in favole, dice Giove ci ha messo addosso due bisacce. Ci posi dietro le spalle quella piena dei nostri vizi. Davanti ci posi quella carica dei vizi altrui. Per questa ragione non possiamo vedere i nostri mali, ma appena gli altri commettono un errore, siamo pronti a censurare. Commento. L'assoluto ci ha posto la bisaccia dei nostri vizi sia dietro che avanti. È per questo che censuriamo.